ciao a tutti dal salutatore grandissima sorpresa il grandissimo ma che dico di più johnson righeira ciao caro un piacere saluto a tutti e che passino presto si tempi le merda ecco taglio mi raccomando io una cosa che ci leggo sempre mi dimentico sempre due cose una e quella la vamos a la playa oh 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 e poi adesso adesso state s'affirando e un anno se ne va e meno male se ne va questo anno ecco dai tutto buono e ti dovevo regalare la maniera del saluto ma dai grazie grazie a te grazie per la musica che ci hai dato e che ci date sempre grande johnson righeira seguitelo ciao ciao